LUCI? LUCI? Non l'hai visto? C'è questo è Giovanni Alleni? Sì! Minca lui ti saresti venuta a sposare con questo cesso! Lucia, a parte che un genio e il Mozart non capisci niente di uomini! E ha degli occhiali terrificati! Minca Lucia non capisci nulla! E' bellissimo per il totto! Sapevo guardare un figlio! Visto? Se li porta pelle! Ma non l'hai visto! Mamma, guarda questo figlio! Ciao, guardalo, pelle! Guardalo! Buonanotte! Allora, è un genio! All'aura del genio! Non è che sia bello il cesso! Quindi ammetti che è un cesso! Allora, no! Non è che ammetto proprio che è un cesso! Diciamo che non mi spieghi il cano, mi spieghi i cappali, ma è un genio! Allora! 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 Allora!